Ciao bimbi, ciao bimbe! Oggi vi racconterò la storia di Balena Serena. Blob, blob, blob. Balena Serena è triste, vede tutto nero. Uff, uff, non ha più appetito, non si diverte più. Un giorno Balena Serena incontra un pesciolino buffo. Ciao! Oh, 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 ciao! Il pesciolino fa tante capriole. Suish, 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 suish. E fa tante facce strane. Beh, bah, ihihihi. Beh, bah, ihihihi. Le fa anche il solletichino. Ghiri, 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 ghiri. Balena Serena non ce la fa più. E... Scoppia a ridere. Ah, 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 ha, ah, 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 ah! Evviva! Balena Serena non è più triste. E nel mare spunta un meraviglioso arcobaleno di tutti i colori. Balena serena ha trovato un amico, ora non è più triste.